Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio piccolo laboratorio. Oggi vi farò vedere come sostituire questa parte di questo tipo di inserto. Si tratta di quegli inserti formati dal bit da questa piccola bussola. Vedremo come faccio a sfilare il bit che è al suo interno e come faccio a inserirne uno nuovo. Può servire sia nel caso in cui si usurino, quindi vogliamo continuare a mantenere questo tipo di funzionamento ma utilizzare un inserto nuovo, oppure nel caso in cui ci necessita una misura differente, come in questo caso una brugola da 2,5. Mi serve per stampanti 3D e altre applicazioni e non avendola di questa misura adesso la creeremo assieme. Vi faccio vedere qual è il mio metodo. Possibilmente ne esistono altri 2 milioni di sistemi, però quello che utilizzo io è veloce e funzionale, quindi cominciamo. Allora, sarà necessario prendere il bussolotto, posizionarlo nella morsa che dovrà essere stretta tanto quanto basta per fare scorrere al suo interno solo il bit. Non dovete stringerla più di tanto. Quindi in teoria anche una piastra di metallo forata, insomma tutto ciò che ci permette di ottenere questo risultato. Nel caso della morsa, come vedete, deve essere allargata tanto quanto basta per fare scorrere il bit al suo interno, lasciando la bussola all'esterno. E poi io ora nel mio caso sto utilizzando una vite tagliata, una vite da 5 mm perché il foro all'interno è 5 mm, ma potete utilizzare qualunque tipo di tondino. Quindi per evitare di martellarsi sulle dita utilizziamo questa pinza e utilizziamo il martello, colpendolo dalla parte posteriore. Ok, come vedete ho sfilato il bussolotto dal suo interno, quindi sono riuscito a smontare, disassemblare questo inserto. Abbiamo la parte a taglio e il bussolotto vuoto. Per poter inserire l'inserto che vogliamo utilizzare, in questo caso questo da 2,5 mm, basterà semplicemente aprire la morsa, posizionare tutto al centro e dopodiché richiuderla. Nel caso in cui non avete una morsa potrete martellare per inserirlo, però rischiate di rovinare un pochettino la parte frontale, quindi come vedete ok, non è necessario andare per forza fino in fondo, già così va bene, rimane comunque ben salda. Comunque avevo praticamente raggiunto già la parte bassa e vi faccio vedere pure come è fatta internamente. C'è un piccolo forellino e quindi riusciamo a spingere. Facciamo la prova anche con l'altra, così le cambio tutte e due. Come avete visto è stato semplicissimo rimuovere questo inserto ed inserire quest'altro che per me è molto più utile. Ripeto, si può utilizzare nel caso in cui vogliamo cambiare inserto perché non utilizziamo quello che troviamo in dotazione, oppure nel caso in cui si usuri o si danneggi. In realtà c'è anche un altro sistema che è più pratico, ma se trovate la misura adatta, e sarebbe quello di utilizzare una bussola come questa, inserire nella parte posteriore il bussolotto che dobbiamo sostituire. In quel caso mettete la vite dalla parte opposta, stringete la morsa e ovviamente avanzando come abbiamo fatto per incastrarlo, in quel caso si sfila. Ovviamente calcolate anche la lunghezza della bussola, perché se la bussola è troppo corta va a spingere contro l'altra parte della morsa e non fuoriuscirà mai. Deve avere una lunghezza tale che ci permetta di farlo scorrere, ma come avete visto con 2 martellate in 2 secondi si risolve e trasformiamo un inserto che magari rimarrebbe per decenni inutilizzato all'interno della valigetta in un inserto che possiamo utilizzare. Detto questo, quindi non mi rimane che sperare che questo video vi sia piaciuto e soprattutto che vi sia stato utile, quindi cliccate sul tasto qua giù, sul tasto mi piace per farvi sapere se vi è piaciuto, iscrivetevi al canale e cliccate anche sulla campanella per attivare le notifiche e ci vediamo a tutti i miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!